Chi è Monsignor Giorgio Ferretti? Aveva degli hobby? Ha avuto delle figure di riferimento della sua vita? Sì, beh, indubbiamente Andrea Riccardi della comunità di Sant'Egidio è sempre stata una figura di riferimento, così come anche quello che oggi è il Cardinal Zuppi, ma per noi era Don Matteo, eravamo giovani, lui anche era un sacerdote giovane, ci ha sempre seguito. Io ci ho avuto degli anni per decidere e per capire se era quello che volevo fare. E sono stati tra l'altro i 7 anni in Mozambico i più felici della mia vita, quindi proprio lungi da dire che avevo sbagliato decisione, l'avevo proprio fatta giusta, insomma. Quale rischio, secondo lei, della guerra in Ucraina corre l'Europa e quanto controsenso c'è in questa guerra tra popoli cristiani?